Oggi siamo andati a Cavanella d'Adige, a Corte Salasco, e grazie all'assessore Mauro Mantomà ai lavori pubblici ci siamo potuti un po' rendere conto della situazione, di come, che condizione è il compendio e le idee che ci sono, cosa si pensa di fare, le varie ipotesi. Vediamo un po' il servizio. Mi dica una cosa, ma lei è l'assessore o è San Pietro qua? No, queste sono le chiavi di Corte Salasco, il famoso compendio che in più parti, più volte se ne parla. Hai il piacere di vederlo. Sicuramente non è nello stato di degrado come qualcuno dice, come qualcuno ha voluto far credere, anche con qualche vicenda tipo Striscia la Notizia. Come vedi, l'abbiamo ricevuto in uno stato, diciamo, difficile, usiamo questo termine che è un eufemismo, però siamo riusciti come amministrazione a chiudere un accordo con il servizio forestale della regione Veneto. Abbiamo concesso in uso un piccolo magazzino che c'è dietro in maniera provvisoria, però è uno scambio di servizi, di cortesie, ma anche di rapporti secondo me importanti per la città con un altro ente pubblico, appunto, come il servizio forestale della regione Veneto. In cambio il servizio forestale ci effettua la manutenzione del verde di questo compendio importante. Siamo a Cavanella d'Adige, magari non tutti lo conoscono, quindi magari sarebbe utile o comunque importante che i cittadini qualche volta, magari passando per Cavanella, potessero ammirarlo dagli argini del fiume Adige. Vedono che insomma è in un buono stato oggi. Adesso il nostro grande compito, assieme al collega Donin che segue la cultura, è quello di provare a costruire un progetto per valorizzare e utilizzare questo bellissimo immobile che abbiamo e per cui non si vorrebbe arrivare a una cessione. Ci piacerebbe tenerlo. Indubbiamente questo si scontra con questioni di bilancio, questioni economiche. La manutenzione, oggi l'immobile è nuovo, è ben tenuto, dopo 2 anni in cui sono quasi finiti i lavori, tu hai potuto vedere che sono stati fatti, diciamo, bene, senza anche il diciamo. Lo stato di manutenzione, anche nel sopralluogo che abbiamo fatto io e te, hai visto che è in ottimo stato di manutenzione. Adesso dobbiamo tentare di metterlo a disposizione della collettività. Allora, c'è questo progetto presentato dal collega Donin di crearne un centro culturale musicale, una cosa interessante. Vediamo se riusciamo a mettere insieme i pezzi di questo puzzle. Indubbiamente dovremmo anche ricavare un minimo di spazi per la frazione. C'è il problema dell'ufficio postale, c'è il problema di alcuni spazi civici, ma io credo che si possano tranquillamente creare le condizioni per una convivenza di tutte le esigenze. Quindi io ho piacere di dimostrare questo tramite il tuo blog alla città, in modo che i cittadini di Chioggia possano vedere tramite anche le tue riprese cos'è Corte Salasco. Certo che allora, il compendio è meraviglioso, perché indubbiamente qua sarebbe bellissimo vedere tutte queste attività, però certo che tra l'attuale congiuntura economica e anche la difficoltà, perché un qualsiasi soggetto per aprire la più piccola attività ha bisogno sempre di un sacco di soldi, che in questo momento sarà dura riuscire a fare tutte queste sinergie. Io credo che il compito dell'amministrazione in queste situazioni non sia necessariamente fare, come si dice, magari anche in termini un po' così, spesso non condivisibili, business. Il compito dell'amministrazione è quello di garantire il mantenimento della struttura, quindi se si riuscisse a ricavare un minimo di fondo economico per garantirne la manutenzione e poi renderlo fruibile. Poi ci sono delle attività per cui può essere anche che l'amministrazione decida, anche magari in tempi di, come si dice, di vacche magre, di mettere a disposizione un minimo di risorse, ma far sì che questa struttura non resti, come si dice, una cattedrale deserta, oppure come vediamo oggi in una giornata dei primi di gennaio con le imposte chiuse. Sarebbe bellissimo che questa piazza, questo immobile che un tempo era centro di cultura, centro di vitalità agreste di una frazione come Cavanella d'Adige, possa
ripartire nella sua vitalità. Quindi questo sarebbe estremamente bello. Io mi auguro che il collega Donin riesca in questa impresa e comunque insomma, dopo l'amministrazione ovviamente è aperta anche ad altre soluzioni. Ci auguriamo di riuscire a mettere in piedi questa soluzione interna. Grazie Assessore. E sentiamo cosa ci dice qualche locale come proposta per l'utilizzo della struttura. Allora, signor Dino, una domanda. Allora, questa Corte Salasco lei la vede da tanti anni, giusto? Ma lei, secondo lei, cosa si potrebbe fare, visto che lei è della frazione, immagino, e qua del territorio? Poco di tutto, mi faria come che ho detto prima. E cioè? La casa di riposo. La casa di riposo, sarebbe la soluzione? Sarebbe l'unica soluzione e l'unica cosa migliore che possa essere utilizzata. Va bene, grazie molte. Prego.